Io l'ho visto mai l'americano, l'americano. Gli americani sono forti. Mazzami, l'americano. Non puoi mica combattere contro gli americani. Gli americani mangiano manovata. Macaroni. Non ciò che ti ristruggo, sei macarono. Che mi guardi con quella faccia in trevita. Mi sembri un verme, macarone. Questa roba è l'americano, vedi? Yogurt, manovata, mostata, la mostata. Quattro settembre, la mostata. Oltre, vedi? Questa roba è l'americano, vedi? Roba sana, sostanziosa. Macarono. Mazzesuzzi, di me. Mazzesuzzi, di me l'americano. Macarone, mi hai provocato e io ti distruggo adesso, macarone. Io me le manco. Questo è un amalgatto. Questo è il stulcio. Questo è il mazzame di cimice. E io bella, te. Samegario. Verme. Io me le manco.